Com'è? Guarda, guarda Ciao Guarda Cazzo Figga, fatti vedere Spettacolare Devi vedere quell'altra, quell'altra azzurra e più bella, ce l'avevo anche scritto qua Sì? Sì Ah, pure qua dietro, giusto Figga, nome, classifico, altro gioco Partiamo? La Aspettatemi ogni tanto Sì, perfetto Sì, perfetto Sì, perfetto Piano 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 Alla prossima! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Cazzo, va che gruppone stamattina? Comunque... Non è già regolare. No, ma è stata la stella. Corre sul carro. Sono a casa nuova. Ho messo la scuola di componente. Non si viene che non è. No, non si viene che non è... No, non si viene che non è. No, non non è. Grazie a tutti. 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 Dove è di bello? Dove è di bello? Grazie a tutti. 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 Andate a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. . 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